Giuseppe e Gioacchino Belli La vigilia del Natale Gustacchio, la vigilia del Natale Tu mettete le guardie sul portone De qualche monsignore o cardinale E vedrai entra' sta precessione Mo entra' una cassetta di torone Mo entra' un barilosso di caviale Mor porco, mor pollastro, mor cappone E mo il fiasco di vino padronale Poi entra' il gallinascio, po' l'abbacchio L'oliva d'orce, il pesce di fogliano L'olio, il tonno e l'inguilla di comacchio Insomma, in sino a notte, a mano a mano Tu lì ti accorgerai, padrono stacchio Quant'è di voto il popolo romano Pogliano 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 Pogliano